signor cavaliere facciamo un brindisi è un brindisi che mi ha insegnato mia nonna ecco prenda il bicchiere viva bacco e viva amore l'uno e l'altro ci consola l'uno prende per la gola l'altro va dagli occhi al cuore bevo il vin con gli occhi poi faccio quel che fate voi